Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal Comendone Veneziano. È da un ignoto. Indovinate chi sono? Oddio. Lo scemo del villaggio, dai, il Oh, piadiano bene. romagnolo. Viva la piadina. Partiamo già bene. Sì, infatti, Dai, bene. adesso non Quarto dobbiamo spiegare capitolo. tante cose, quindi Quarto capitolo, ragazzi. Adesso inizia il bello, perché adesso veramente il Piada deve cominciare a sbarcare in un'altra isola. Io devo spaccare il culo a un po' di gente a nord. Però dai, andiamo sulla mappa di conquista così adesso possiamo... la campagna prende corpo, dai, diciamo, Sì, no? però Prende, prende sostanza, insomma. andiamo nella mappa di conquista così spieghiamo tutto in maniera più accurata. Eccoci qua Andiamo. ragazzi, allora vediamo un po' di spiegare un attimo il tutto. Allora, intanto qua portiamo le unità verso nord. Ecco. A far che? Come perché sono strategie queste. Posso dire niente io. Illustramela anche a me, scusa. Cioè, No, devo portare le unità più tanto a me cosa me forti. ne frega, mica vengo nella tua isola. No, è che devo portare praticamente le mie unità più forti verso nord per affrontare il clan, i Shoni, hai capito? E allora ho bisogno delle unità più forti là. Questo insomma, in soldoni e I Shoni sono belli, è il uno dei nomi più belli dei clan, secondo me. I Sì, è Shoni bello, è sono bello. più quello che suona meglio degli Oh, la altri. Piada ha sempre Anche gli ragione. Shimazu. Niente da fare, cioè... La Piada è Non così. so, ti ci dovrai abituare. Lo so, lo so. Allora, qua vediamo un po' se c'è qualcosa da fare. Non c'è un cazzo, vaffanculo. Qua Bungo. Ok. Bungo banana. Allora, sì, adesso facciamo una Bellissimo Bungo. panoramica. Allora, Bungo, sono da conquistare. Bungo, Yuga, dove cazzo è? Osumi, vabbè, la città natale, Satusama, la Satusuma, e Igo, eccola là. Buono. Adesso mi voglio togliere dalle balle questo qua. Quindi andiamo. Vai. Deve essere una battaglia tranquilla, secondo me. Infatti, vai, andiamo di automatico. Ma non capisco perché a me non me lo chiede se... Boh, non lo so, non lo so. si vede Ok, TV. andate. E vaffanculo. A morte lo straniero. Grande. Bene, adesso però lo riporto qua vicino. Sì, del prossimo turno perché, ecco, perché non voglio rischiare un attacco qua a nord. Perfetto, qua adesso aspettiamo un attimo prima di attaccare. Ragazzi, oh, allora qua io sono pieno di zoccole, non lo so. Una si vuole sposare, una sposa degna. Offre la mano. Vabbè. Bene, me la sposo, sta qua, questa è anche carina. Eccolo là. Vai. Subito viene E fuori. andiamo. Oh, scontento a Bungo, che bello. E basta però, ok. Va bene, ora si può risolvere tutto con calma. Ok. Andiamo, portiamo qua sto stronzo. Ok, qua. Perfetto. Allora, vediamo un attimo. Li ho reclutati di qua. Questi sono di buono. Buonissimo. Questi me li porto di qua. Bravo. Sto capendo tutto, insomma. Ma non devo far scoprire le mie carte, cioè... Qua c'è tensione, ragazzi. Buono, raga, allora... Adesso qua gli Shoni... mi vogliono assediare, scusate. Quindi devo portare... Anche questo esercito lo devo portare qua a supporto, perché sennò, ragazzi... ce l'ho in quel posto. Un casino. Ok, portiamolo di Dai, qua. dai, che gli fai il culo, Marchino, ne sono Speriamo. sicuro. Qua ho Forza delle Marchino, unità olè, forti di c'è la katana che stanno piadina che arrivando tifa per te. a supporto. Qua ne ho ancora. Quante ne ho qua? Una.
E poi basta perché sennò veramente vado in rosso col bilancio, anche se per il momento non va malissimo, dai, quindi siamo a 1580, non va buono, male. Allora ho perfezionato l'arte, adesso posso... Metterla da parte. Ecco, adesso posso fare le strade, è una buona cosa. Che Intanto... sommarino che sono. Sei un grande, guarda, sei veramente il fenomeno. Dio No, il mio. fenomeno sei tu, io sono il contorno, sono l'insalatina, le patate fritte. Sono. Oddio. Allora, buono, facciamo questo. Perfetto. Così portiamo un po' di soldi in più. Allora, intanto uniamo sto stronzo. E ok. Uniamo anche quest'altro stronzone. E ok. Quindi adesso l'esercito... Ah, devo scambiare... Oh, perfetto. Quindi adesso scambio delle unità. Questa. Ciao. Questa. Ciao. E vediamo se ho fatto tutto giusto. No, chiaramente no, perché sono un nabbo. Un attimo, ragazzi. Allora, adesso devo portare... adesso devo portare... Oh, vi muovete? Eccolo qua, questo. Lo cazziamo di là. E questo non posso, perché devo mettere quello di là. Quindi gli Ashigaru in culo. Buono, fatto. Quindi ho portato gli Ashigaru e nelle unità, diciamo, divise. E le due katane invece me le sono portate nell'esercito principale. Perfetto, allora questo lo portiamo un po' più avanti perché se andiamo ad attaccare. E questi invece li parcheggiamo qua, così si divertono un po' con le geishe. E Falli secchi e poi dopo torni lì, con l'esercito. infatti questo è Finché non sistemi l'obiettivo. la situazione. Ok. Ok, qua siamo 774 per me a 155, quindi posso dire di essere in vantaggio. Quindi Mm. io posso Ma non andare... capisco perché non mi faccia scegliere se voglio partecipare o no. Strana sta cosa. salvo per sicurezza, salvo Kree. Sì, sì, sì. Ok. E andiamo. E... Vediamo cosa combino. Spero di non perdere unità. Perfetto. No, non dovresti perché c'hai il Perfetto. 600 di... Distrutto tutto. Appunto. Però c'è Fatto ancora un bene. esercito, ragazzi, eh. Qua ce n'è... Il generale aumenta di grado. Questa è una bella battaglia. 880, 488. Questa, ragazzi, devo vincere anche bene perché è fondamentale. Se elimino questo esercito, poi posso andare indisturbato a conquistare Tsukushi e mi prendo un'altra provincia. C'è un'altra città, insomma. Andiamo. Giù. Mi comincio a dare il largo. Adesso. Ah no, vedi che partite. Allora, il mio esercito è questo. Sinceramente, ho il vantaggio dei numeri, Tutte te. però sono comunque preoccupato. Vabbè, ho due generali, ho quattro samurai con katana e dopo un bordello, ma veramente un numero indefinito di Ashigaru con Yari e due arcieri e due cavallerie leggere. Quindi questo è l'esercito. Io invece sono tutti arcieri Ok, praticamente. allora si comincia. Bene, già cominciano per i coglioni. Che bello. Beh certo. Se mi sono spariti da sotto il naso. E andiamo, qua dobbiamo attaccare perché comunque è strapieno di arcieri. Speriamo bene, cioè, sono molto preoccupato. C'ho solo quelli, c'ho. Ho solo quelli. Non è che posso fare... Sì, sì, per carità, è vero. Hai ragione. Guarda che bellini, tutti in fila. Stupendi, guarda, sono eccitato quasi. I miei arcieri li lascio là perché tanto non servono a niente, nel senso mi sdrenano. Quindi li tengo là così non perdo unità per il cazzo. Adesso vai a finire che nel boschetto, dopo c'è meno pere. Ok. E qua portiamo avanti anche le katane. Mamma mia, fioi. Il disastro. Il disastro. Stiamo di incitare. Vaffanculo. Vedi, non posso avvicinare il generale, cioè è una merda.
disastro proprio. Non cominciano ad andare in fuga anche a me gli arcieri. Quando arrivano a corpo sono poi andati nel gatto. Via, via, voi. Aiuto, aiuto. Via, via, fuga, fuga. Mamma Ma cos'è? mia. Bisogna che scappi. Mamma mia, niente, so, i generali sono assediati, cioè, se per i generali ragazzi è finita, Posso andare anche a cagare. Cioè, non so più dove metterli, è un assedio mostruoso. Ah, ma non ci capisco più un cazzo, Dio santo, vaffanculo. Ah, Dio santo. Sono anche una katana là. Ho dovuto usare anche gli arcieri. No, che io generali mi sto andando a ramengo. No, ma vincerla la vinci. Sì, sì, per Prima carità. riposerà. Però adesso Prima chi non potete. Cioè, alla fine io li ho tenuti fermi gli arcieri. adesso la campagna, ok, è andata. Però adesso la campagna si mette male, ragazzi. Adesso veramente sarà dura perché non ho più un esercito. Cioè, non ho più l'esercito praticamente. Quindi adesso dovrò pensare a qualcosa. Comunque dai, almeno ho vinto, l'unica soddisfazione. Bene ragazzi, ho perso, sì, bene un cazzo, Dio santo, ho perso 1 miliardo di unità. Ho perso anche un generale, per fortuna quello un po' più scarso. Vabbè. Almeno le katane sono rimaste tutte intatte, dai, almeno quello. Il fatto di portarle, metterle indietro comunque quantomeno se ne ho guadagnato da questo punto di vista. Però ecco, un'altra cosa positiva è che adesso guadagno 1300 a turno, ecco. Questa è l'unica cosa positiva. Vabbè, per vedere. Almeno questo. Oh, bene, allora ragazzi, ormai siamo i saluti. Quarto capitolo. Sì. Quarto capitolo è stato un po', diciamo, la tua sete di sangue è soddisfatto praticamente. Sì, Hai ho fatto una miriade di conquistato 2 città, però devo ancora sistemare molte cose, l'economia, adesso l'esercito deve un attimo rimetterlo a posto, però dai, non c'è male. Adesso, come potete vedere, c'è Izen, sì, Tasuki ancora non è conquistata, però comunque non c'è più niente, quindi basta insomma entrare con un esercito anche di una unità e la conquisto. E così insomma, resto Igo, tutte le città a Bungo, tutto a posto. E, e niente, nella città principale, in Satusama, Aozumi e adesso Yuga, la situazione economica è migliorata, adesso sono in crescita. E niente, adesso aspettiamo il prossimo capitolo che sarà di assestamento per me. Invece io comincerò un pochettino a muovere, che adesso in sti turni qua intanto mi sono un po' portato avanti anche economicamente. Però mi devo cominciare a organizzare per fare lo sbarco in Normandia qua, qui davanti. Per Ok. cui comunque nel prossimo comincerete a vedere un po' di azione anche da parte mia. Ovviamente adesso qui che tanto toccava a lui, al Gran Comendone, sono stato buono e tranquillo a mettermi un po' a posto, a assestare, poi adesso dal Eh prossimo sì, lui mi attacca, organizzo, io insomma. me la prendo, cioè, me la prendo comoda, ho già contattato delle geishe famose qua in Giappone. Ecco, così ti riposi Ecco. e godi. Ragazzi, alla prossima, ciao! Alla prossima, ciao a tutti. Ti lovo, Piada.